Siamo i Will, Ever, Trust E lui è il punto esclamativo Siamo qui per il concorso Emergenza Noi siamo una band punk rock Non sappiamo neanche noi cosa siamo Punk, siamo tutto quello che c'è di punk Adesso abbiamo il ciocco malevolo del cappellino Ci sta, ci sta Il nome è colpa nostra Durante un'ora di storia Stavamo cercando per favola Fare l'acronimo con Risponde a una reazione fisica che avviene nelle ragazze Che guardano i nostri concetti Che guardano i componenti del nostro gruppo Che si bagnano Che fuori, aspetta Ma i gomiti di tutti No, no, noi siamo più furbi, aspetta Ce l'ho fatta, io ho leccato il gomito Ebbè l'abbiamo fatto pure noi, vada, vada Ce lecchiamo come sto vicendo L'abbiamo fatto Va bene, l'abbiamo fatto Allora Che è una frase della nostra canzone Non lasciare che le tue cicatrici sfigurino il tuo sorriso Io sono Samuela Posso scrivere fino alla fine Visto che hanno scelto tutti una frase di canzone nostra Mi sento come scherzo in Scooby-Doo Oh, oh, oh Noi siamo in Willemertrass E siamo su FM Music FM Allora Torino FM Eh, infatti Torino FM Torino.FM Noi siamo in Willemertrass E siamo su Torino.FM Music Motherfucka